qui non taglio a allora di là. E Laura impara. A chi allora di Zabianton. Jugen. Saluti a tutti, ringraziamo di essere felici di ritrovare partita insieme a Sabiantoni, vediamo le nostre squadre di stasera, squadra tutto, vabbè, buonasera. Volevo salutare Marie-Charlotte, Caroline et Daniel, salut. Donc pour Caroline, il y a donc l'as de trèfle qui pique son cœur, c'est Daniel alors, c'est ça? C'est ça ce soir. Bébé. Comment? Daniel, bon, vi conosciamo Daniel, eh? Ma qual è la squadra tutto vabbè stasera? La squadra di t-shirt corsi, fatti qui in Corsica, con il slogan Magagne. Mi piace sono mica magagnoni, poi, voilà, no. che vanno con spirito Montini, con spirito Astiaccio, con spirito di Agorsica Sana, Magagnona. E so elle che vanno fatto a maglietta Made in Australia. Made in Australia, E quest'anno senti un pare di la socio insieme. Voilà, sta socio che aiuta le famiglie aperte a farsi sognare in Francia per essere più aduniti in faccia alla malattia. Bella pro e bella opera, potete sciacamana. Sì. La squadra tutto E vabbè. sono fiero di essere un compare di Sassuolo. Come? Sono fiero Ah, e per di pure essere un compare di Sassuolo. Ah bah conosciamo la squadra qui, la squadra di Pieve, sono voltati Laurent Mattellini, Filippo Giovanier, Jean-Jo Brunetti, salute. Hanno parlato assai Tour di Corse di Rally, c'è stato un confronto anche a squadra di la Tour de Corse, siete voltati stasera, dunque Filippo, due parole non da vostra socio perché bon, siete numerosi comunque. Siamo un associo che organizziamo corsi di vittori e siamo a poco presso una ventina e proviamo a fare 2 mesi per organizzare 2 corsi, una in Portivecchia e una in Fiumorbo, con Denacre e Costa Serena. La piaggia orientale, chi è? Ecco. Sono tutti all'est, ci sono quella di noi appassionati di rally. A ringraziarvi di essere con noi e di salutare Messa Bientone a me, Patrizia Canacega, salute. Buonasera. Bon, allora, non aspettiamo più e giochiamo a raffica. Che macchia di squadra? Che briefing? Briefing. Allora, prima domanda. In Corsica, qual è cognomato un messaggero di a morte? Un messaggero di amore. Un maracino. Un malaccero. Mazzero. Un mazzero. Mazzero. Ma di Beraghi ha ragione perché a Malagella quando la si sente fisca d'altronde per questa che lo si dice chi fisca notte chiama morte, Daniele. Ma la questione era quale dunque era un personaggio, se noi avremmo domandato chi animale. Dunque un mazzero. Ma era una mica bella lontana, riflessione. Dunque, che locuzione latina è adoperata per parlare di qualcosa che dura sempre? Ad vitam aeternam. Ah, Monsieur parle le latin couramment. Sono Risposta una. i latinisti. stati presi. Continuiamo. Come è stato chiamato un movimento degli anni 1970 che aumenta la rinascita della cultura corsa? Uriaquisto. Hanno picchiato, rispondono in riacquisto e a sapete sta una radio. Risposta una. Tutto il mondo a qui. Bon, e mo riconosciamo gli sportivi. Che club di golf Gioa per puntava la nanta corte distanza a fine di un percorso? La questione è Le club de golf qui est utilisé pour taper la balle sur de courtes distances à la fin du parcours. C'est Le putter.
Bo. C'est pas ça. Si è svegliata Marie-Charlotte e t'ha ragione, risposta una. Gioca un golf, Marie-Charlotte, giochi. Allora, di preciso, butter, quando tu giungi infine ai barcorso e che tu voli essere preciso, dando pigli do butter. Continuiamo. Qual è il realizzatore di un film a Napoli girato in Corsica nel 1925? Parliamo di... Abel Gans. Risposta a una. Tu me l'avevi detto una certa Iacina, celle-là, elle se prend pour la belle Gans. Dunque, c'è stata due versioni, una muda e una parlada. Dunque, una in 27, mi pare, e l'altra, Laurent, in Canada. 1935. Eravamo in Canada qui, eh? Eh no, No, ma Da bon. circa lontano. La belle Gans di una ricordi della belle Gans. Quindi una canzone dei Montini, la belle Gans. Bon, si sono presi anche la belle Gans, 20 punti di più. 60 punti, 7 in testa, 7 in rete, anche 20 punti, 20 punti. Bon, ça va. Vediamo la varia via. La varia via, sapete, è una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, a Patrizia vi faccio 3 proposte, ripetete appena e così pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra e la cominciamo con la squadra tutto vabbè. Chi seria di televisione Chi francese? seria, Laurent? Chi seria? Bon, sapete, allez, Chi continuez. seria di televisione francese girata in Corsica nel 2015 mette in scena la famiglia Viviani tra Tra Malaterra, Liberata o Mafiosa. Donc, quelle série de télévision tournée en Corse en 2015? Donc, cette série, on raconte l'histoire de la famille Viviani. C'est Maladera, Liberada ou Mafiosa. Malaterra. Maladera. Faut pas appuyer en fait. C'era un Tu peux, tocca a voi di vas-y. rispondere. Non, j'appuie pour toi. Malaterra. Ta radio Capimaccia Maladera risposta una. È stata girata in Balagna in Deunebio, sa serie, dunque conta la storia, bon, c'è un assassino, di un figliolo di Viviani. È stato girato in Balagna, no? E in Deunebio, Malaterra. Tocca a noi, la squadra di Pieve. In da mitologia greca, come si chiama o Iagaro all'entrata dell'inferno Tra Ugerbere, Orthos o Lelaps. Cerber, Orthos, Lelaps. Dilla tu. Allora, Cervi. yeah. Risposta una. No, Laurent non vuole mica parlare stasera. No, Laurent acqua in bocca, non parla mica. Tocca a noi. Chi pittore francese è cognomato Uduga Nero? Tra Henri Rousseau, Henri Matisse o Vincent Van Gogh. le peintre français surnommé le Douanier. Alors, ripete dei nomi. Allora, Quel peintre français surnommé le Douanier? Henri Dire. Rousseau, Henri Matisse ou Vincent Van Gogh? Henri Rousseau. Matisse. Hein? Je connais pas de Rousseau, je connais Matisse. surnommé le douanier. Matisse. Vous me dites? Matisse. Matisse. Ouais, Ouais, Matisse, alors, pas Rousseau. le douanier Matisse. Ah, mettez-vous d'accord, mettez-vous Alors, Moi je d'accord. dis Matisse. Non, moi je dis Rousseau. Allez, Moi, je, je dis moi, je Matisse. retourne ma Rousseau. veste. Je retourne ma veste. Je suis sûre qu'il nous ment. Ne nous Bon, perturbez Emmanuel, pas. Je suis sûre qu'il mente. On va écouter, lui frère. dire. Bon, Non, vous me non. dites? Rousseau. Rousseau, on va écouter. Le douanier Rousseau. En plus, Risposta buona. Ah, sapete, Tu savais toi. Isabi Antoni, la compagnie créole. Sapete perché chi lo chiamavano le douanier? no. Perché lavorava a Gabella in Parigi. D'accord. Infatti che l'hanno chiamato le douanier Rousseau. L'ultima domanda di Savaria via. In da canzone, o Dragulino. Chi strada è di nottata o di mattina l'hai pigliata a 30 anni? Tra? Tra Avalanina, a Scala di Santa Regina o a Gabigorsina? Di nottata Scala. di Madina. Scala
Di Santa. Santa Regina. Ehi, Va, ascoltiamo. Facile, un po' di questioni. Ascalai Santa Regina, di nutata o di mattina, tra culini. Ecco, risposta buona. je bera. Come una canzone di Fratelli Vincenti, si buia pensare alla Nina di noi. Ecco, ma sei mica obbligato di parlare sempre tu, dopo risposte. Ma io parlo se tu de volte mi sto tutta un'emissione sana senza parlare, faccio chi certe volte mi sfogo. Così no, te hai 60 punti comunque, Sto sempre in testa con 100 punti, bravi. Giochiamo a... Io cerco sempre una parola per dire suspense. O suspense. O suspense. Anda Daniele. Daniele, suspense. No, suspense. Bon, giochiamo a trappola. Rispondono bene, pigliano 40 punti e una unica risposta ripigliati 20 punti. Dunque, a vostra trappola. Chi concerna un nostro amico Daniele. Voilà. Lo conoscete a Daniele? Vedi in Australia. E me la vedi allora? In che annata è uscito il primo disco di Daniele Vincenzini? Il tuo compagno, il disco di Mantini. Ma che domanda? Vi pongo una domanda e poi ovvio. È semplice la domanda. In che annata è uscito il primo disco di Daniele Vincenzini? A 5 anni vicino, per l'inteso. È un culecci, no? Daniele solo o con i Mantini? Di Daniele Come giù Vincenzini. parlato? In che annato è uscito il primo disco di Daniele Vincenzini? Dunque lo scopo di Attrappola è di rispondere, mica di porre un po' di questioni, no? Aiuto, Un an près. basta. Oh, les negoziatori. No, Allez, una risposta. 2017. Perché 2017? Ah beh. Perché solo è stato solo avanti di era con José. E che Per o un disco, motivo. Sono sempre Di con José, sempre. e o disco si chiama Made in Australia. Risposta una. Oh, brava. Daniele, si chiama sempre Made in Australia, mica si chiamava. Vous pouvez sempre comprare. Pulette, bon. Quando l'hai asciutto si chiamava Made in Eh Australia. ben, ouais, si chiama sempre. Ça s'appelle ramé. Hein, mais... Il le donne maintenant. Bon, ça c'est pas bien. Ah, et où? Non, ça c'est pas bien. Ah, mais où? Mi piacciono i tour. In Francia, chi è a bocca più alta in dove si può passare in bittura? Quel est le col français qui est le plus haut qu'on peut passer en voiture, donc qui est carrossable? Bah. C'est pas bien. Je crois que c'est pas genre vers le Mont Ventoux ou un truc comme ça. Tu sais, quand ils font du cyclisme. Genre le Mont Ventoux, c'est où ça? On s'en est où? J'en sais rien, on est perdu. Col. 2 minuti, Eh bah. Andate a pigliare un caffè, se vous voulez. No, sono fuori. Le col babin. Le col babin. No, se non sapete mica, on dit tenunda. Pour Saint-Maurice, ils me disaient. Mais c'est une blague. J'y crois pas, mais en fait, ils ont raison. Non, on sapete no, ma tu as trop à l'occhio. Tu l'as trop allogé. Bon. Le col de l'Iseran, 2764 metri, in Savoie. Voilà. Sarebbe una trappola corsa, no? Andate a cercare. 2770 a poco più su Vabbè. Montecinque. Montecinque. C'era sempre una lea. Bon, e così provano di pigliare appena un largo. Tu hai 60 punti e ora hanno 160 punti. Quantunque. Dopo sa trappola. Bidaremo. Tutto può scambiare, un cuscia a capo. Perché un cusciato a capo potete pigliare 60 punti quantunque, un primo indizio. Cerchiamo una personalità stasera, ascoltate il primo indizio di Patrizia. Sono dunque una città fatta per una funzione, Lourdes. In Corsica di nuovo lavoro ha fatto i miracoli, sono riuscito a salvare un patrimonio sano. C'est un miracle, il est né dans une ville destinée à sa fonction, il est né à Lourdes. En Corse aussi, son travail a fait des miracles, il a réussi à sauver tout un patrimoine. Chi c'est qui è né a Lourdes? Guarda che sono nata a Lourdes.
Allora, un altro indizio, facci quanti appunti. Faccio parte di quelli che gettano un'onda. Ho accadastato tante cose che ho tenuto qui o là e soprattutto a Porta d'Ampugnani, dove ho servuto un tempo. Il fait partie de ceux qui ne jettent rien, il a accumulé des tas de choses, il les a stockées un peu partout, surtout à la Porta d'Ampugnani, où il a servi pendant un temps. No, manco un'idea. No, è difficile quantunque. Allora, un altro indizio. Sono giunto in Corsica in 1951. Dopo Ajaccio ho percorso a Corsica da Pellegrino e ho principiato una lezione. Aspetta, prima di essere viste in corti erano mostrate ai Mileli d'Ajaccio. Quale pensate? No, pensavo a Felice Quilici. Felice Quilici. No, no, ma c'era l'idea. Brugemmo. In un museo di corti c'è una galleria che porta un nome e si può verificare un travaglio etnografico. Ci sono sempre i miei quaterni, non sono mica quaterni di vacanze, ma che viene imparano sempre a Nantes a Corsica di prima. Donc à Corté, une galerie qui porte son nom au musée. On peut consulter son travail ethnographique. Ces cahiers ne sont pas des cahiers de vacances, mais ils nous en apprennent beaucoup sur la Corse d'avant. Un bel amique, hein? Quand tu l'as appelé, tu l'as dit, mais oui, bien sûr. Le père Louis Doisan. Eh oui. Allora, padre Doisan, quando voi un di da un museo di Gorti di sicuro a prima data un museo, c'è sa mostra fine. C'è sa sala che si chiama Louis Doisan, perché chi subrede che è giunto a insegnare in 51 al seminario d'Ajaccio, dove è stato mudato a Porta d'Ampugnani, ha fatto il giro di Corsica collezionando nei pochi oggetti etnografici di radio che sono presenti a un museo di Gorti, ma allora ciò che è stato interessante e ciò che è interessante a sapere è che ha dato tutto sul patrimonio qui la rialato allo Stato, ma patte condizioni che lo si fermi in Corsica. Ecco. Dunque ha fatto quantunque per la Corsica, posto che possiamo beneficiare noi di questo patrimonio. Ecco, e allora, quantunque 90 punti. 90 punti. 90 punti, quantunque. Poi i nostri sapientoni, avete capito, so quelli della squadra di Piero con 180 punti, bravi. Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogare a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, che bella partita. Ça va? Ça va? Tutto si è passata bene? Tu, Bultaretti? passata. Tutto va bene? Vabbè. Buon, tanto meglio. Allez. Voglio ringraziare tutti i studianti del Collegio San Paolo, a me Sapientona, a me Patrizia, a me Lintesi. Venite giocare con noi, sapientoni.tv. Da qui una stundetta l'informazione non ta via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao. Vieni là. Vieni là. Par là. Ils sont meilleurs au volant Tiens, qu'en de inventé. vocal. Hein.